Ciao amici, ben ritrovati. Oggi andiamo a vedere come realizzare questi personaggi. Ho realizzato in questo video Frankenstein, poi con qualche piccola modifica. Qui ho fatto il mantello per Dracula, qui ho fatto il cappellino per la strega, però la base del pupazzo è la stessa, quindi lo stesso modellino, però cambiando i colori e qualche piccola modifica. Ho realizzato così i vari personaggi, potete farne tanti altri. Andiamo a vedere come si fa. Per realizzare questi personaggi la base è sempre la stessa, quindi la testa e il corpo, cambia leggermente qualcosina tra un pupazzo e l'altro. Qui per esempio ho fatto delle maglie bassissime in modo da chiudere questa parte qui invece ho lasciato intero, però il corpo è lo stesso e così anche la base di sotto è la stessa per ogni pupazzo che andiamo a realizzare. Quindi vi faccio vedere oggi come realizzare Frankenstein e poi di là dovete andare a fare i vari personaggi cambiando semplicemente i colori. Quindi per cominciare per la testa dobbiamo fare un anello magico di 6 maglie, poi andiamo a fare un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie. Poi andiamo a fare una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie lavorate. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo un aumento e saranno 30 maglie basse. Lavoriamo le 30 maglie per altri 5 giri. Ogni 3 maglie facciamo una diminuzione e saranno 24 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo una diminuzione e saranno 18 maglie basse e riempiamo con l'ovatta sintetica. Una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 maglie e facciamo un altro giro di 12 maglie basse. Sostituiamo il filato verde con quello lilla e andiamo a fare un giro di 12 maglie con questo filato. Facciamo una maglia in aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Lavoriamo per altri 2 giri 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Lavoriamo per altri 3 giri 24 maglie basse e poi stacchiamo il filo. Possiamo staccare il filo e andiamo a fare la base di sotto. Per la base di sotto andiamo a realizzare un anello magico di 6 maglie con il filato nero. Stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Lavoriamo le 24 maglie in costa dietro, prendendo solo la parte di dietro della nostra maglia, in questo modo. Lavoriamo per altri 5 giri le nostre 24 maglie normalmente. Possiamo ora staccare il filo, andiamo a riempire con l'ovatta sintetica e poi dobbiamo andare a cucire sotto la maglia. Per le braccia con il filato verde abbiamo un anello magico di 6 maglie, stringiamo il nostro anello e andiamo a lavorare per altri 2 giri le nostre 6 maglie basse. E poi andiamo a sostituire il filo con quello lilla del colore della maglia. Andiamo a sostituire il filo con quello lilla e andiamo a fare per altri 5 giri le nostre 6 maglie basse. Possiamo ora staccare il filo e andiamo a fare un altro uguale. Per i capelli con il filato nero abbiamo un anello magico di 6 maglie, stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie basse. Facciamo una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo un aumento e saranno 30 maglie basse. Lavoriamo per altri 3 giri le nostre 30 maglie basse. Per quest'ultimo giro andiamo a fare una maglia alta che sostituiamo con la 3 catenelle e poi facciamo nei giri seguenti una maglia alta e una maglia bassissima nella prossima. Quindi una maglia alta e una maglia bassissima, quindi alterniamo la maglia alta alla maglia bassissima fino alla fine del giro. Quindi proseguiamo questo giro in questo modo.
Terminato il giro possiamo chiudere il lavoro e andiamo ad applicare sulla testa. Andiamo a sistemare bene anche la parte che abbiamo realizzato sul davanti, andiamo a sistemare bene la parte sulla testa e poi fermiamo con gli spilli e andiamo a cucire maglia per maglia. Fermati i capelli possiamo andare a fare le cicatrici sul viso del nostro Frankenstein. In questo modo facciamo prima una linea dritta, poi andiamo a fare queste e poi magari andiamo a fare un'altra dall'altro lato della testa, qui. Usciamo in questo punto e ne facciamo un'altra da questo lato. E poi fermiamo bene il filo. Andiamo a fare anche gli occhi, possiamo farli sia ricamati che con i bottoncini, oppure possiamo utilizzare degli occhi in plastica. Per gli occhi facciamo le classiche palline riempite in questo modo e poi andiamo a fare la bocca sotto, magari un po' sorridente, in questo modo. E blocchiamo il filo. Per realizzare i chiodi al lato della testa andiamo a fare una catenella di 3 maglie, entriamo nella prima delle nostre maglie realizzate e facciamo una maglia bassissima e chiudiamo così. Poi facciamo 2 catenelle e chiudiamo il lavoro. Poi questo lavoro andiamo a rinforzare con ago e filo, come vi farò vedere. Inseriamo il filo del chiodo in un ago e dobbiamo andare a rinforzare così. Passiamo il filo un po' di volte e prendiamo anche il filo che avevamo lasciato inizialmente. E andiamo a rinforzare questa parte della catenella. Andiamo di nuovo su, andiamo a rinforzare anche la punta del chiodo, così, e poi scendiamo di nuovo giù. Andiamo verso la base e dobbiamo andare a cucire al lato della testa. Possiamo ora tagliare questo filo che abbiamo bloccato all'interno e andiamo a cucire al lato della testa. Magari fermiamo pure con gli spigli, così siete sicuri che non si sposta, e andate a bloccare con ago e filo. Bloccate con lo spillo e poi andate a cucire.
e fate la stessa cosa con l'altro chiodo. Inseriamo bene l'ovatta sintetica ben pressata sia alla base che al corpo e andiamo a cucire. Fermiamo prima con ago e filo, cioè fermiamo prima con gli spilli e poi andiamo a cucire con ago e filo. Quindi andiamo a mettere alla base e andiamo a cucire maglia per maglia. Quindi fermiamo con gli spilli e poi cuciamo sia la parte della base del corpo e sia la base di sotto. E dopo aver cucito la base andiamo a cucire anche le braccia. Ed eccoli terminati i miei 3 personaggi per Halloween. Sono 3 portachiavi, come vedete. Alla strega ho aggiunto una piccola zucca, al Frankenstein ho aggiunto un paio di manette e invece a Dracula ho aggiunto un bel cuoricino qui al lato. Spero che il tutorial vi sia utile e gradito, vi aspetto al prossimo, ciao ciao, un bacio e un abbraccio.